a Paricamento introduzione teatrale I più grandi eroi della galassia I malvagi più temibili Tutti schierati in una battaglia memorabile La caduta del primo eroe Offosca la luce I emissari del male passano In vantaggio Facciamo un po' di chiasso Non puoi fungire Non puoi fungire Ma Kai Walker E tu ti ripeti Non puoi Non puoi Non puoi fungire Non puoi fungire Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Anakin è ancora parte di te Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Non peste sono vicini non è tutto come qui attento a dove vai pulire lì rimasti un miracolo inchiniamoci a signore oscuro delle uccisioni un'altra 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 Sottomettete! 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 ci segnalano una minaccia a una spada l'osio ora morirai inchiniamoci al signore oscuro delle uccisioni degli acchi questo è un tratto ora il micidiale figlio di Dattomir strazia l'ultimo avversario e porta a casa la vittoria grazie a tutti grazie a tutti